L'ottimismo è un'invenzione abbastanza moderna. L'ottimismo è una abbastanza moderna invenzione. L'arroganza è l'arte di essere orgogliosi della propria stupidità. L'arroganza è l'arte di sua propria stupidità orgoglioso a essere. Arroganza è l'art di essere orgogliosi della propria stupidità. Ottimismo e pessimismo sono i filtri di base della nostra visione del mondo. Ottimismo e pessimismo sono i filtri di base della nostra visione del mondo. Optimismo e pessimismo sono i fondamenti della nostra visione del mondo. Riascolta e ripeti. L'ottimismo. Dea optimismus. Dea optimismus. L'arroganza. Di arroganz. Di arroganz. L'arroganza. Il pessimismo. Dea pessimismus. Dea pessimismus. Riascolta e ripeti ancora una volta. L'ottimismo. Dea optimismus. Dea optimismus. L'ottimismismo. L'ottimismo. Dea pessimismus. Dea pessimismus. Riascolta e ripeti ancora una volta. L'ottimismo. Dea optimismus. Dea optimismus. L'arroganza. Di arroganz. Di arroganz. Il pessimismo. Dea pessimismus. Dea pessimismus.